Free Jets a Massimo Sfavilla stridula la nota nella mente rimbomba l'aria antica Scrosciano avvinghiate mille biscrome nude, veloci, brillanti, rischiose Ora libere, ora stanche, ora stravolte, ora bruciate Nella notte tiepidi umori ti cullano e al giorno Parker coscienti passioni ti illudono Free Jets Un'anima dolce lo so si cela a Charlie dietro quell'arido muro di note sputate Forti contro la vita smembrate a pezzi verso la morte Corrono a fiumi sfregando fra loro livide e gelide si urlano dentro Cambiano ottava all'infinito cercano scale assurde e impossibili E chiedono al cuore un solfeggio cruento Free Jets Uno sguardo, un sorriso, una stretta di mano La banda, il cortile, sono cose passate Rumori di gente, di ritmi, di suoni, ricordi distanti, milioni di anni E ora gratta sul piatto la punta spezzata e sanguina note straziate L'ottone, ammaccato, sei solo Sei sale, sei polvere, sei tutto O forse sei niente E gocciola ancora il tuo sax Scivolando nel fango Strappando alle note già stanche L'estremo Sospiro